il giro è un bel giorno è un bel giorno e non è un bel giorno e lì e lo sei ora non ti senti non ti senti ma voi arrivate tardi ma io non lo so dai mi ha dato una cosa ma sposa che la fia è un po' che si sa e non lo so quale vorrei riprendere ma dipende non dipende dalla guerra dipende dall'Italia o sbaglio ma dipende dall'Italia ma dipende dall'Italia dipende dall'Italia questa era una sfida di carri con l'Italia del tempo e l'Italia lo guarda non si dice dall'Italia non si dice dall'Italia non si dice dall'Italia io sono io qua puoi arrivare qua e avere anche le distruzioni qual'è il tuo problema? il problema è che io lo stimolo da Dio però